la regalata a Giovanni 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 Grande Andre Vai Gio Vai Gio Vai Aldo Vai Aldo Esci e rientra Esci esci Dai Gio Vai bravo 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 Su la guardia Gio Esci dall'angolo Bravo Bravo Le mani Gio Su le mani Bravo Vai Gio Vai Gio Giovanni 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 Su Sulla guardia Bravo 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 Vai Gio Vai Gio Vai Gio Gambe Gambe Vai Gio Gambe Finosca Oh eh Insisti Gio Vai Gio Su sulla guardia Bravo Dai Gio Calcio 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 alto Gio Val Alto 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 Gio Vai Gio Vai Gio Dai Gio Dai Gio Vai Gio Vai Gio Vai Gio Gambe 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 Ginocchia Eeeh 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 Vai Gio Ancora Ancora Gambe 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 Eeeh Giovanni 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 Kick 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 Eeeh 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 Faldimanara Faccio alto I kick Gio I kick I kick Eeeh Vai Gio Eeesci Esci Esci Ammica Come erano ci si Ma è che stasera Che non ti Ne ho Ne ho Vale Vale stasera Stasera mi sa che Dormi Vivo morto X Proprio Eh Mica Stera dormi Dai Gio Che non è niente Vai resisti Dai Gio Dai Gio che deficienti tra tutti uno di Manolo vai di Manolo vai Giova vai Giova vai Giova vai Giova vai Giova vai di Spugni braccio ancora Giova ginocchio ginocchio vai Giova esci esci vai Giova bravo vai Giova vai Giova vai Giova vai Giova Giovanji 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 vai Giova vai Giova vai Giova vai Giova Vai Gio! Vai Gio! Esci! Sulla guardia! Vai Gio! Braccia! Braccia! Sulla guardia! Sulla guardia! Dai Gio! Gappe! Chiudilo! Ginocchio! Braccia! Montate! Calcio alto! Calcio alto! Montate! Ancora Gio! Ancora! Calcio Gio! Dai Gio! Gio va dai! Dai Gio! Dai Gio! Dai Gio! Dai Gio! Dai Gio! Gio è lunga! Vai Gio! Vai Gio! Tiralo giù Gio! Sì sì! Calcio! Vai Gio va! Calcio! Calcio! Dai Gio! Dai Gio ma vai di calcio! Dai Gio! Dai con se gambe Gio! Cento secondi! Dai Gio! Usa le gambe Gio! Gambe! Gambe! Che bello che stai! Vai Gio! Vai Gio! Spaccalo in due Gio! Gio avanti! Gio avanti! Gio avanti! Gio avanti! Gio avanti! Vai Gio! Gio avanti! Anche se qua era un po' un'altra cosa Spantaggiani Ricordo di stasenata Sarante col cappellino rosa La prima cosa è che il vincitore vince All'unanimità del nuovo campione italiano Atleta colmello rosa Bianca Impostante costante Prima cosa è che il vincitore vince All'unanimità torta Lo vincitore vince Un'animità Lo vincitore vince Lo vincitore vince Il nuovo campione Lo vincitore vince